Arrenditi, cedi al mio abbraccio, soccombi, colpisco, senza pietà, penserò a tutto io. Lascia che ti liberi dal tuo corpo mortale. Dicono che la bellezza stia nella grazia e nel portamento. Che ne pensi? Ahahahah! Una volta mi trovavi bella, come desideri. Dì, per favore, non farti implorare. Ma certo, non fare il timido. Dimmi tutto. Ti ascolto. Che noia! Prima o poi tornano tutti strisciando Mi credi un mostro? Ti faccio vedere una cosetta Oh